Buongiorno signor Andrea Casetta, oggi ci troviamo nella sua ditta, la Maxfel. Vorrei chiedere innanzitutto a che tipo di clientela vi rivolgete e cosa vi distingue dalle altre ditte. Allora, la Maxfel produce piani cucina e anche top per arredo bagno in materiale tecnico, nello specifico lo stratificato HPL. Quindi, oltre a essere rivolti a questa clientela, ci affacciamo anche a tutto l'ambiente Horeca e medicale, quindi dai piani del tavolo del bar al piano dello studio dentistico o della sala operatoria. Comunque il nostro core business è proprio la produzione di top cucina con lavelli integrati, anche con l'integrazione di altri materiali come il quarzo e l'acciaio, e top per bagno con vasche integrate anche qui in varie tipologie materiali, tra cui anche l'acrilico. Il Financial Times vi ha inseriti tra le aziende europee nella lista del 2021 tra quelle che hanno ottenuto una maggiore crescita. Cosa ha permesso questo prestigioso risultato? Allora, questo risultato è arrivato per il secondo anno consecutivo, diciamo anche inaspettato, perché con un anno difficile come il 2021 nessuno si aspettava di essere riconfermati in questa prestigiosa classifica. Comunque è sempre un piccolo orgoglio che ci caratterizza per testimoniare che la strada che stiamo seguendo è quella giusta, quindi investimenti mirati, investimenti anche importanti proprio per andare a dare più supporto alle aziende e a dare al cliente finale un qualcosa che altrove difficilmente può trovare. Speriamo di essere riconfermati anche per il terzo anno, perché comunque fortunatamente anche lo scorso anno è andato bene, quest'anno sta andando bene nonostante tutti i problemi che tutti conosciamo, e speriamo di rientrare in questa classifica un'altra volta, ecco. Sono stati anni difficili, il vostro settore come ha reagito e quanto ha contribuito il bonus mobili? Il nostro settore, prendo tutto l'arredamento perché comunque noi facciamo componenti per arredo, ha reagito molto bene. Penso che il Covid, tra tutte le cose negative che ha portato, ha fatto riscoprire un po' anche il culto della casa al privato, quindi il lockdown è servito per dare un po' qualità di vita. Le cucine stanno diventando sempre più grandi, i salotti più comodi, i bagni più curati, e noi con la nostra proposta di decorativi riusciamo a soddisfare queste esigenze qui, quindi diamo un prodotto di qualità senza però andare a intaccare le proprietà tecniche. Allora, il bonus mobili sta dando un notevole contributo, anche se noi comunque lo vediamo un po' di riflesso perché ci vogliono un po' di passaggi prima che arrivi a noi l'ordine, però vediamo che la gente ha risposto bene, è entrata nelle mostre, e con questo bonus si è potuta permettere un prodotto qualitativamente superiore andando a spendere onestamente lo stesso prezzo, quindi anche là si è aumentata la qualità della vita. Quali sono i vostri obiettivi da qui al 2030? Da qui al 2030 la strada è molto lunga, perché gli ultimi periodi proprio ci fanno vedere che quando pensi di aver già organizzata anche la stessa giornata, viene subito messa in discussione. Però abbiamo delle idee chiare, quella di espanderci ancora di più perché il mercato lo permette. Vogliamo diventare un'azienda di riferimento, almeno qui nel nord-est, e aumentando la proposta e il servizio verso i nostri clienti. Per quanto riguarda la ESG, la sostenibilità, come avete contribuito in questo campo? Abbiamo sempre un occhio di riguardo verso la sostenibilità. Il nostro partner che ci fornisce i lavelli in quarzo direttamente dalla Germania ha lanciato da poco una gamma di prodotti totalmente riciclati. Lui già produce da solo il 21% del fabbisogno mondiale di lavelli
e ci ha scelto come partner ufficiale per l'integrazione dei suoi prodotti nei nostri materiali. Comunque diamo sempre risalto anche all'imballo piuttosto che ai collanti, perché il nostro prodotto è anche certificato il contatto con i cibi, quindi siamo molto sensibili all'ecologia e all'ambiente stesso. Grazie signor Andrea Casetta e grazie alla vostra azienda, la Maxfer, per l'ospitalità.